La messa in scena del ritorno in acqua degli astronauti della missione Artemis 2. La presunzione nel commentare che le nuvole possono essere uguali su due immagini della NASA dopo anni di differenza conferma la stagnazione del vostro credo nel sistema. Continuate ad ingurgitare quello che lo stesso sistema vi nutre, cibo scadente che acquistate non per conoscenza ma per pubblicità. Dopo i diversi video sulle magagne di Artemis 2 e dopo il meraviglioso testo di Max Zeng del video che precede questo, riassumo rapidamente alcuni punti essenziali. Informo che il video ha velocità diverse per adeguare le riprese alla velocità della registrazione audio. Gli astronauti sono stati diversi giorni all'interno della capsula per fare che cosa non si sa. Nella trasmissione di 1 ora e 15 minuti prima del presunto ammaraggio osserviamo questo video dell'Orion mentre si avvicina alla Terra. Le nuvole sulla Terra rimangono esattamente nella stessa posizione, senza contare che la Terra non ha forma oblata nemmeno a pera ma ad uovo. Si vedono gli astronauti con le tute di colore arancione e chi ha visto il video di ieri, Nessuna paura di Max Zeng, sa perché. Anche se il video è accelerato, le nuvole rimangono sempre fisse. Osserviamo quando si separa la capsula dal modulo che ha i pannelli solari. Chi lavora sulle animazioni non sa nulla della realtà. Nella trasmissione del 10 aprile 2026, dove in alto si vede il conto alla rovescia, in questa animazione all'improvviso sparisce la parte in basso. Nel video del giorno dopo l'hanno rimpiazzata. Si tratta di montaggi simili a quelli degli anni 70, osserviamo solo l'illuminazione nel cambio inquadratura e come al solito la mancanza di segnale. Poi magicamente si vedono delle particelle che prima non c'erano e nuovamente sparisce il segnale. In seguito si vede la ripresa poco chiara del finestrino della capsula con i riflessi color arancione all'interno. Osserviamo la forma della curvatura della Terra. Nuovamente il taglio per mostrare l'animazione della capsula che sta rientrando nell'atmosfera della Terra. Dicono 2760 gradi centigradi e 40.000 km orari. Poi una ripresa in bianco e nero e all'improvviso la capsula con lo sfondo di un cielo azzurro. Andiamo a vedere il rientro di Scott Kelly e Mikhail Kordenko che hanno trascorso il soggiorno a bordo della ISS, dicono, dal marzo 2015 al marzo 2016. Si vede la capsula e questa dovrebbe essere la Terra, il globo terrestre, verso cui stanno tornando, ed entra attraverso la cosiddetta atmosfera terrestre e cosa si vede magicamente? Un paracadute con la capsula attaccata per il rientro, stanno usando le stesse tecniche di 10 anni fa. Suggerisco di visionare il video apparato vestibolare per approfondire cosa prova un astronauta, non solo quello che dovrebbe provare dopo un anno, ma anche solo dopo 10 giorni nello spazio. Potrebbero semplicemente averla lanciata da un aereo qualche minuto prima, come facevano nei loro test del 1963, perché ricordate che il sistema che dirige il teatrino mondiale usa l'arte dell'inganno. Artemis 2, la capsula continua a cadere ad alta velocità con i primi paracadute. Ondeggia fortemente, poi cambio inquadratura, si stacca la coppia di paracaduti e poi altri più grandi. Si vedono mare e nuvole, poi una ripresa in bianco e nero come se si trattasse di una ripresa in infrarossi. Naturalmente queste sono riprese fornite solo dalla NASA, nessun altro media è autorizzato a filmare. Poi la caduta in mare. Rivediamola. Osservate con quanta forza la capsula si schianta in acqua. È un impatto piuttosto violento. Se ci fossero i cosiddetti astronauti all'interno di questa capsula, si sarebbero rotti le ossa. Si avvicinano le zattere, dalla capsula si riempiono i palloni gonfiabili, sempre di colore arancione, poi si apre il portellone. Dopo un'ora non è uscito, si è affacciato nessuno dei 4 astroattori. La distrazione per le pecore è il tempo impiegato per mettere attorno alla capsula, che sta già galleggiando perfettamente, una protezione gonfiabile, poi un ulteriore gommone per far accomodare chi uscirà dalla navicella. Ma non esce mai nessuno. Le immagini sono scadenti e non è assolutamente possibile individuare se si tratta degli astronauti che avrebbero partecipato alla missione. Si individuano solo i colori arancione delle tute. Questo è troppo pericoloso, troppo rischioso in una situazione reale. La domanda è semplice. Se sono andati avanti e indietro dalla nave di soccorso con i gommoni, che senso ha usare 2 elicotteri per prelevare gli astronauti? Bastava prenderli a bordo della barca e poi portare quella barca alla nave principale. Fatevi questa domanda. Solo dopo un paio di ore da quando la capsula è caduta, ecco finalmente che gli elicotteri arrivano sulla nave ed ecco il miracolo. Si vede finalmente l'astronauta Victor Glover, ma poteva già essere a bordo dell'elicottero.
Nessuna ripresa interna del rientro in atmosfera. Nessuna ripresa interna della caduta con i paracaduti. Nessuna ripresa interna dell'ammaraggio, né tantomeno nessuna ripresa interna del trasporto in elicottero. Questo conclude l'assoluto disastro di Artemis 2.